Subscribe to the channel and like the video. Ciao, sono Cinzia Calandrino. Voglio parlarvi del mio percorso con Milena Vocal Coach. Voglio raccontarvi chi ero prima di Inborn Voice e chi sono. Prima di Inborn Voice ero una ragazza con un disperato bisogno di amore. Era così talmente disperato che wow. Ciao, sono Cinzia Calandrino. Voglio parlarvi del mio percorso con Milena Vocal Coach. Un percorso arduo, intenso, di 1000 scoperte. Qualcosa che da descrivere ancora ad oggi è molto profondo. Prima di Inborn Voice ero una ragazza con un disperato bisogno d'amore. E si sa, quando si è disperati, si arriva a toccare parti di noi che nemmeno sappiamo esistano. Beh, io le ho toccate. Ho toccato quei fondi. No, però mi piaceva. Vabbè, andiamo avanti lo stesso. Ho toccato quel fondo che si chiama dolore, sofferenza, insoddisfazione. Pura ed estrema solitudine. Per concludere con quella sensazione di vuoto che mi ha portato a utilizzare droghe, alcol e una vita molto dolorosa. Prima di Inborn Voice ero una ragazza triste, insoddisfatta, sempre alla ricerca dell'amore, l'amore di qualcun altro o di qualcos'altro. La mia disperata ricerca d'amore è stata riversata sulla persona che mi accompagnava in quel momento. Ma prima di Inborn Voice ero una ragazza triste, infelice, cattiva e che sapeva usare un unico modo per prendersi quello che voleva: la rabbia.
Sì, perché prima di Impor Voice ero molto, molto arrabbiata con la vita, perché sentivo mancanze che nemmeno la droga riusciva a riempire. Sentivo quel vuoto di un amore che non poteva darmi di più, perché l'unico modo per poter sentire quell'amore è stato quello di toccare un fondo, il mio. Quel fondo mi ha portata a decidere, una decisione che non è arrivata subito. Ci sono voluti mesi prima di arrivare a un'unica, ultima decisione, che era quella di non usare più droghe. Però da quel giorno che ho deciso di non toccarne più, così è stato. Ho dovuto scegliere se l'amore che stavo vivendo mi facesse bene, se quell'amore che in quel momento avevo a disposizione sarebbe stato in grado di stare al mio fianco, non di riempirmi, non di completarmi, di stare al mio fianco. E con grandissimo dispiacere ho dovuto, per poi dire ho voluto rinunciare, perché non si può amare senza amarsi, non si può pretendere un amore se non ci si ama, non si può obbligare le persone a sentire quello che stiamo sentendo in quel determinato momento, perché non siamo tutti uguali. Ho lasciato la mia vita, ho lasciato la mia casa, ho lasciato quello che credevo che per me fosse amore. Ho dovuto lasciare tutto. Non per salvare qualcuno, ma per nascere una volta per tutte, per completare quello che era destino che io facessi, ma non lo sapevo. Dopo Impor Voice, la mia vita è stata completamente capovolta, ma è una decisione unica ed esemplare. È così talmente soggettivo, è così talmente nell'io più nostro, più profondo, che ci aiuta. E questa spinta da dentro che quella notte mi ha fatto scegliere cosa volessi fare, che nel mio caso era semplicemente cantare. Semplicemente cantare. Oggi mi ritrovo ad aver aperto quell'armadio, tirato fuori ogni singolo scheletro, guardarlo in faccia, ascoltarlo prima di farmi ascoltare, farci la pace, farci la pace, accettare che c'è
e poi evolversi in qualcosa di unico, magico, la nostra carta d'identità. E dopo aver lasciato tutto e dopo essere tornata dai miei genitori, aver visto in faccia chi ero, chi sono e ad oggi chi sarò, mi ha riempita dentro, poco a poco, piano piano, avendo il coraggio di affidarsi alle persone, a qualcuno che vede e ci vede ben chiaro, ben forte. Non c'è un perché, c'è io voglio questo e io mi prendo questo. La vera libertà. Ecco cosa siamo. La vera libertà. E la libertà non è per tutti. La libertà non piace a tutti. È per questo che poi si riescono a trovare, a individuare, a sentire quelle persone che dicono di essere tuo amico. Sì, perché in questo percorso l'amicizia è arrivata prima dell'amore. L'amicizia è stato un concretizzare quello che realmente è. E pochi riescono ad avere quella libertà interiore per comprendere cosa sta facendo in verità quel tuo amico. Ho consolidato questa parola, questo sentimento e poco a poco mi sono accorta di chi in verità c'è. Nonostante è un anno che mi sono trasferita a Barcellona, è un anno che mi sto mangiando le mie paure. Sono tante, tantissime, o almeno lo erano. Però un viaggio così entusiasmante, così pieno di emozioni, e vedermi nelle persone che ho incontrato, che questo percorso mi ha dato la possibilità di incontrare, perché non sono persone a caso. Ogni persona che è entrata nella mia vita ha avuto un ruolo fondamentale per la costruzione di quello che sono oggi. Quindi, rimuovendo e riempiendo, oggi so dare il giusto valore alla mia persona, alla mia voce e soprattutto per la mia voce ho voluto con molta determinazione tirare via alcune delle cose che no, Cinzia, no, tu non le vuoi. Che cosa sta riempiendo dentro di te quel fumo, quella sigaretta? Che cosa?
Perché tanto pensi che non ce la farai a lavorare con la tua voce e allora è più facile. Fumo, me la rovino e concretizzo il fatto che non posso lavorare con la mia voce. E l'alcol? Sì, quanto è buono il vino! È vero, il vino è buono, buonissimo. Ma non tutti, ma non in tutte le circostanze. E perché? Perché? Perché ci nascondiamo? O meglio, mi nascondevo dietro a un bicchiere, magari anche uno in più, per essere me stessa. In realtà mi stavo solo nascondendo. Ero tutt'altro che Cinzia. E quando ne sei consapevole? Quando ne sei consapevole, anche il corpo che è legato alla mente, all'anima, anche il corpo non vuole più determinate cose. Anzi, è lui il primo che ti fa sentire e ti nega. E il mio corpo, la mia anima, la mia inward voice, perché è proprio dalla inward voice che esce fuori la mia vera voce ed è in grado di dire: io non lo voglio, io non sono qui per questo, io non uso più il mio corpo per qualcosa che è in nome dell'amore? No, non si può più. Qualcosa sta cambiando e tante cose si imparano solo vivendole dentro. Ma se non abbiamo le giuste persone che ti dicono, sei tu che stai facendo entrare dei pensieri, da soli non possiamo fare tutto, da soli non possiamo salvarci, da soli non possiamo salvare il mondo, se no saremmo tutti soli, se no non ci sarebbero le relazioni, se no perché scegliere una moglie o un marito o di avere dei figli? Guardiamoci meglio attorno e guardiamo la fortuna che possiamo avere ad incontrare una persona al di fuori, una persona che ti può dire: guarda, tu sei, tu ce la fai, tu hai questo e questo, tu lo puoi fare. Ed è così. Con Milena mi sono affidata. È stata una mia scelta e va rispettata. Mi dispiace per tutti quelli che non la pensano così. Ma la realtà è che chi sono oggi è grazie al fattore di aver dato la possibilità, la scelta, la libertà di indicarmi attraverso la mia voce quello che veramente voglio. E non si tratta solo di desideri, io voglio questo, io voglio quello, io voglio quell'altro, no, perché non c'è solo questo.
C'è, per esempio, nel mio caso, andare in un altro paese nella quale sentivi qualcosa che ti faceva male, che ti dava fastidio, che non potevi accettare. E non solo questo, parlare una lingua che non è tua, ascoltarla e entrarci dentro, incontrare tutte le difficoltà del mondo perché non riesci a tirarla fuori, perché ti vergogni di farti sentire. E allora il canto qui cosa diventa? Vale, a hoy non tengo vergüenza e hablo. No es perfecto, necesita más tiempo, más fuerza, más coraje. Pero estoy aquí. ¿Es fácil? No, ma es quel che quiero. Per non parlare della famiglia. Sono riuscita attraverso questo cammino a prendere, attraversare quelle parti di vita molto molto dolorose, difficili da comprendere, da ricordare, da spiegare. Ecco, prendere il succo e trasformarlo in un punto di forza stabile, fermo, e accettare ogni singola parte della mia famiglia, perché per me così deve essere. Mi hanno dato tanta forza, nonostante è un anno che non li vedo. Nel silenzio, nelle discussioni, nei momenti importanti, nei momenti più soft. Ci sono sempre stati e ci saranno sempre, anche se c'è qualcuno che non parla. Ci sono. E questo è uno dei traguardi più grandi che io posso portarmi nel cuore. Se non avessi intrapreso questo percorso, non avrei mai guardato tutto sotto svariati punti di vista. No, svariati. E non avrei potuto guardare il mondo con gli occhi di qualcun altro. E altri non avrebbero potuto guardare il mondo con i miei occhi e innamorarsi e essere aiutati. E io non sarei stata aiutata, perché un'altra cosa che mi porto è saper chiedere e a chi chiedere. Non siamo per tutti, come questo percorso. Non è per tutti. Perché una cosa così simile io non l'ho mai vista e vi giuro, le ho provate di tutte, perché sono una persona tenta di farsi veramente male e cerca sempre il modo
per arrampicarsi e trovare uno spiraglio di luce, vuol dire che vuole vivere, che si ama, o forse non sa ancora che si ama e lo vuole fare, non sa come si fa. Non sa come si fa. Ed essere neutrali, essere senza giudizio, è divino. Non trovare un escamotage, non avere un compromesso, è illuminante. Per concludere, ad oggi io canto, parlo una lingua che non è mia. Ho imparato addirittura meglio l'italiano di quello che credevo di sapere. Ho tolto piercing e i tatuaggi non sono più sulla pelle, sono dentro nel cuore. E la mia vera identità sta piano piano uscendo e nascendo e io la osservo perché sono io, perché non voglio cambiarmi, voglio essere sì migliore ma non cambiarmi, perché oggi sono quella che sono sempre dovuta essere, ma nessuno ha fatto il lavoro per me. Ho solo trovato e riscoperto persone, anime, gioielli che mi stanno accompagnando, che mi abbracciano, che mi vogliono per quella che sono, per me stessa, che se piango, piango, se rido, rido. Questo è Embor Voice. Questa sono io. E spero con tutto il cuore che se c'è anche solo una persona che sta guardando questo video, può trasmettere fiducia, che è quello che manca in questo mondo, in questo momento, più di ogni altro momento, che può infondere determinazione, che può infondere coraggio, che può essere una spalla. Ecco cos'è Embor Voice. Grazie per l'ascolto. Cinzia.